Nell'ambito del servizio trasmesso ieri dalle Iene Italia 1 dedicato al ponte sullo Stretto, se è davvero una priorità o meno, è intervenuto anche Claudio Lombardo di Mare Amico denunciando come sia necessario prima del ponte la messa in sicurezza e completare le infrastrutture stradali che da anni non sono completate, come ad esempio il ponte del Caos che collega l'uscita del porto di Porto Empedocle con la strada statale Agrigento-Trapani. Altro esempio preso in considerazione da Claudio Lombardo è lo stesso viadotto Morandi, in ristrutturazione da diversi anni con un'arteria transitabile in doppio senso di marcia. Ora ti faccio vedere una cosa incredibile e paradossale. Guarda questo, doveva essere un'opera strategica per migliorare il traffico di tutta questa area per il turismo estivo e invece dagli anni 90 è rimasta così. Ma quanto manca per attaccarsi alla galleria? Meno di 50 metri. Siamo a Porto Empedocle, meta strategica per il turismo della Valle dei Templi siciliana. Quel ponte avrebbe potuto essere uno snodo importantissimo, eppure questa è la situazione da quasi 30 anni. Abbiamo poche strade, poche infrastrutture e quelle che abbiamo non vengono terminate. Insomma, i ponti si fanno, ma non si finiscono. Vediamo un altro caso, il ponte Morandi di Agrigento, gemello del più noto ponte Morandi di Genova, con gli stessi problemi. Aveva dei buchi clamorosi nei piloni ed era a rischio crollo. Ed è per questo che dopo una protesta degli abitanti il ponte è stato chiuso e sono partiti i lavori di messa in sicurezza. Tu pensa che nel 2018 sono stati stanziati più di 30 milioni di euro. Oggi, dopo 6 anni, la situazione è questa. Unica corsia a doppio senso alternato, chissà quando l'apertura definitiva. Ci si costruisce un ospedale con 30 milioni di euro. E invece siamo ancora qua. E questo è un altro esempio. È partito e si è fermato. Serve altro in Sicilia, servono le strade, servono le ferrovie. Non è una priorità il ponte di Messina.